Fratelli, sorelle e amici in Cristo, buongiorno. Oggi la piccola meditazione che condivideremo insieme si trova in Genesi capitolo 2, versetti 15 e 18. Leggiamo insieme. Dio il Signore prese dunque l'uomo e lo pose nel giardino di Eden perché lo lavorasse e lo custodisse. Poi Dio, il Signore, disse: non è bene che l'uomo sia solo, io gli farò un aiuto che sia adatto a lui. Fratelli e sorelle, amici, di solito noi prendiamo delle decisioni, tante persone prendono delle decisioni per poter fare il passo decisivo nella vita, per poter trovare la compagna ideale per sé, lasciando da parte e trascurando la parola di Dio. In questo capitolo della Genesi c'è un insegnamento importantissimo per questo. In che senso? Vediamo che quando Dio crea l'uomo, la prima cosa che fa è di dare del lavoro da fare. Non è che Dio ha creato l'uomo e le ha dato una moglie subito. In questo racconto di Genesi 2. Questo ti dovrebbe richiamare. In che senso? È che quando Dio crea l'uomo, la donna non è ancora presente. E quando Dio stesso dice, è Dio che si rende conto, che dice: non è bene che l'uomo sia solo. Non è bene che l'uomo sia... È il Dio che lo dice. Quindi vediamo che l'uomo è creato, è addormentato da Dio e poi Dio crea la donna. Non sappiamo quanto tempo la donna ha trascorso con Dio. Quindi sicuramente Adamo aveva già trascorso del tempo con Dio. Lui conosce il suo Dio. E Dio lo addormenta per creare la donna. La donna passa del tempo con Dio, non sappiamo quanto tempo. Quindi quella donna, anche lei deve conoscere Dio in una relazione personale. E quando tutti e due sono pronti, porta la donna verso l'uomo. Quindi quello che una donna dovrebbe chiedere a un uomo, a un ragazzo che incontra, non è: mi ami? Sei sicuro che mi ami? La domanda dovrebbe essere: cosa fai? Qual è il tuo compito? Qual è il tuo appello? Qual è la tua chiamata? Cosa stai facendo? Stai lavorando nella vigna del Signore? Perché Adamo è stato chiamato, lui la prima cosa che fa è lavorare nel giardino. E cos'è il giardino? Sappiamo che Dio usa le cose letterali per poter spiegare le profondità spirituali. Abbiamo in Matteo 20, versetto 1, in cui c'è questo padrone che va a cercare gli operai per lavorare nella sua vigna. Ma cos'è la vigna? È sempre paragonabile a questo giardino dell'Eden. E poi in Matteo 21, dal versetto 33 a 41, abbiamo Gesù che fa la parabola, che racconta la parabola dei vignaioli malvagi, che il padrone manda degli operai per lavorare nella sua vigna, però i vignaioli uccidono tutti gli operai. Alla fine manda suo figlio, pensando: questi vedendo mio figlio avranno timore, però quelli uccidono anche il figlio. E il figlio è stato mandato, Gesù Cristo, anche lui per lavorare nella vigna. Quindi la domanda che ci dovremmo porre, fratelli e sorelle, gli uomini che cercano donne, i ragazzi che cercano donne, i ragazzi per la loro vita dovrebbero chiedere: qual è l'appello della donna? Il ragazzo dovrebbe chiedere alla ragazza. Quindi dovrebbe avere una visione spirituale, giudicare in modo spirituale, non secondo la carne. Perché si sono baciati, perché si sono... No, su quella base la relazione andrà a rotoli. Quindi l'appello di Dio, in modo che non possiamo vivere delle relazioni in cui ci lamenteremo oppure in cui saremo prigionieri, è questa. La cosa essenziale è di chiedere a Dio: qual è il mio appello, qual è la mia missione. Perché se non sappiamo chi siamo, non sapremo cosa dobbiamo fare. Però Dio ci ha chiamati tutti a essere dei vignaioli, a essere dei operai nella sua vigna. In modo che possiamo con Gesù Cristo lavorare per la salvezza delle anime.
La cosa che la donna deve chiedere all'uomo, cosa fai? Se l'uomo non sta lavorando nella sua vigna, nella vigna del Signore, quella donna deve andare. La tua donna deve andare perché? Perché capirà che quell'uomo non è adatto, non è pronto per poter vivere una relazione fondata sulla fondare una famiglia solida in cui sarà Dio a essere il padrone dei loro cuori. Quindi questo, fratelli e sorelle, è un'esortazione per noi stessi, che anche essendo cristiani, pensiamo di essere esenti, oppure di non poter cadere in queste cose. No. Quanti sbagli facciamo? Pur essendo cristiani, Dio ci sta chiamando a farci questa bella domanda. Qual è il tuo appello? Se l'appello non è nel senso di poter lavorare con Dio per la salvezza delle anime, fratelli, sorelle, ragazze, dovete amare Dio più di ogni cosa. Questa è la nostra esortazione per noi, per voi, per poter essere degli operai a lavorare nella vigna del Signore. Amen.